Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Oggi andremo a Campo dei Buoi Non perdo tempo in chiacchiere, vi lascio subito il video Allora, stiamo in salita Tanto dalla GoPro sembrerà in discesa Gini, stiamo in salita Eh, ma sai, la GoPro fa tutto al contrario Ah, perché tu ti stai in discesa Esatto, sì, Brio, saluta Buonasera, signor di YouTube Allora, stiamo andando a Campo dei Buoi Andrò a fare un bel sentirello Spaccatino, è un po' che non lo faccio Quindi vedremo se sarà migliorato o peggiorato Come la merda, si muore di caldo O vieni mi dietro a Campo Bello Eh, lo so Non cambia proprio Allora, raga, abbiamo messo a posto Il cambio Camere di salita Pinnatina bianchina E adesso ci troviamo anche con Dado e Inve Andiamo su Inbaita a fare qualche salto Qualche foto, qualche shot E poi aspettiamo gli altri E non sappiamo se andare a Campo o al funivia Vabbè, decideremo dopo Ci vediamo l'ultimo pezzo di salita su Inbaita, dai Vado E adesso lo speed check La velocità c'è Arrivo Lollo Wow Fanculo ancora Vieni dietro Jacop Lo facciamo easy Vieni dietro Jacop Lo facciamo easy Lo facciamo easy Allora ragazzi Adesso inizia l'ultimo pezzo Che è anche il più difficile Perché c'è un pezzo tutto roccione in salita Poi c'è da fare un pezzo in costa Un single track E poi c'è un pezzo tutto da spingere Allora inizia il pezzo impegnativo Qua fanno aperti gli ammo Ciao Ciao Allora è iniziata la single track C'è la proprio Ce la prendiamo E questo è l'ultimo pezzo che va al trail E questo è l'ultimo pezzo Sì Ok siamo pronti a fare il sentiero L'abbiamo fatta 18 volte C'è il polline ragazzi C'è il polline ragazzi Oh cazzo Aspetto giù lì C'è il polline ragazzi C'è il polline ragazzi Wow Wow Oh cazzo Cazzo Bravo Bravo Qua non vai male anzi Oh cazzo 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 Oh cazzo